Alan Friedman, ce la farà il capitalismo italiano, Longanesi. Ricotta al Lago Maggiore. La roba come si faceva una volta, sapete, le cose fatte per bene. Eravamo rimasti. C'è poi la questione delle tre reti televisive di Silvio Berlusconi, capitalista di spicco che in passato non è stato esattamente lontanissimo da un certo partito politico italiano, il Partito Socialista, il PSI. Anche qui c'è da chiedersi come ci si muove in Parlamento. Quali mezzi garantirebbero l'indipendenza non solo della RAI, ma anche dei canali privati. Occorre sempre ricordare che in Italia far passare una legge è solo la metà della battaglia. Bisogna poi anche farla osservare. Ciò vale sia per una legge sulla televisione, sia per una legge sulla carta stampata. E quindi nel luglio 89 il garante della legge sull'editoria Giuseppe Sant'Aniello, preoccupato dalle forti spinte concentrative in atto nei mass media italiani, ha insistito per rivedere la legge dell'81. Quella disattesa che impone per un proprietario di quotidiani il limite del 20% della tiratura nazionale. Ci sono, secondo il garante, alcuni punti deboli e ci vuole una legge capace di effettuare un razionale contenimento dei fattori distorsivi che si stanno verificando. Ma ribattono gli oligopolisti della stampa italiana. Dobbiamo raggiungere dimensioni competitive intercomunitarie o extraeuropee. Questo può essere vero per la televisione commerciale o per la comunicazione di massa, ma vale anche per i quotidiani. Si può vendere il Corriere della Sera o il Giorno ad Amburgo o ad Amsterdam. No, dice il garante per l'editoria. Questo argomento è un alibi per l'intensificazione dello sviluppo concentrativo in Italia. Alibi o verità? Giochini di prestigio o giochi di potere? Non occorre essere uno straniero in Italia per pensare che la tendenza in questa vigilia degli anni 90 vada più verso una restrizione della libertà della stampa che verso un'apertura di maggiore libertà. Ma questi signori non capiscono, non vogliono capire, ha urlato Marco Borsa dal suo ufficio alla sede della Mondadori. È un'anomalia la situazione italiana, ha riconosciuto De Benedetti, che fa parte della stessa anomalia. Sono molto preoccupata, ha confidato Romano Prodi. E allora andiamo a Roma, ai palazzi Montecitorio, Madama e Chigi. Tentiamo di capire cosa stia succedendo in questa vigilia del 92. Se il capitalismo ce la farà, sarà sicuramente in un contesto meno selvaggio, che offra almeno, così si penserebbe, un quadro completo per quanto riguarda la tutela della concorrenza, dei piccoli risparmiatori, dei mercati finanziari, dei mass media. È logico pensare che prima o poi l'Italia sarà attrezzata con un minimo di quella struttura di base già posseduta dai suoi principali concorrenti nell'Occidente avanzato. Ma a Roma, ancora nell'89, c'è un gioco del tutto particolare, fra i tanti giochini particolari. E questo gioco riguarda appunto la questione delle leggi di riforma, e specialmente lo spinoso tema dell'antitrust. Trust o antitrust? Dove va l'Italia? Nel bene o nel male? La risposta verrà dalla città più antica della comunità europea. La risposta verrà da Roma. Capitolo 8. Trust e antitrust. Faceva un caldo bestiale quel mercoledì 26 luglio 89, a Milano 35 gradi, a Roma un po' meno, nella grande aula del Senato.
A Palazzo Madama, i componenti del nuovo governo, i legislatori della maggioranza e dell'opposizione si siedono prostrati dall'afa. Qualche nuovo ministro arriva e non trova più posto, si fa portare la sedia. Alle 11:38 Giulio Andreotti comincia a leggere il suo intervento, annunciando con tono pacato e ritmo rapidissimo il programma del suo sesto governo. È la prima volta dopo 10 anni che Andreotti si ritrova nelle vesti di presidente del Consiglio. I suoi tifosi fedelissimi da Cirino Pomicino a Salvo Lima e Vittorio Sbardella ne sono fieri. Qualche giorno dopo Sbardella, l'andreottiano tosto che fa il proconsole romano, annuncia che è verosimile che il suo grande capo diventerà in futuro Presidente della Repubblica. Per il momento però con qualche senso di déjà vu. È Presidente del Consiglio. Già qualcosa. E adesso parla Andreotti procedendo a tutta velocità. Sembra che abbia fretta, legge 66 cartelle in 62 minuti, facendo soltanto brevi pause per asciugarsi la fronte. Alla sua destra c'è Claudio Martelli, il proconsole di Craxi, nel nuovo asse di governo Andreotti-Craxi. Alla sinistra di Andreotti c'è Antonio Gava, correntista democristiano, ministro degli interni e non universalmente amato. Vicino c'è un veneto corpulento e capellone, il neoministro degli esteri Gianni De Michelis. Non lontano si trova un habitué degli ambienti confindustriali. Il volto severo del neoministro del tesoro Guido Carli. Andreotti legge, ma in aula c'è aria un po' distratta. Forse a causa del caldo, forse perché dopo la crisi durata 66 giorni, questa lettura rituale del programma di governo non fa molto effetto. L'81enne Amintore Fanfani, escluso dalla lista dei ministri, è uno degli impazienti. Tamburella con le dita sul banco, nell'aula cresce il brusio. L'atmosfera, secondo un cronista, è come quella delle classi affollate quando l'ora di ricreazione si avvicina. L'ex presidente della Repubblica Pertini chiede a un collega quando si può andare a mangiare. A un certo punto il presidente del Senato Spadolini fa uno scampanellio di richiamo. Andreotti va avanti, parla del bisogno di combattere il deficit. Parla di alghe adriatiche, di commissari adriatici, di scuole e pensioni, di quanto illecito sia l'uso degli stupefacenti. Parla di giustizia, parla di riforme, parla di mafia, parla d'Europa. Annuncia che il governo dedicherà all'Europa una riunione mensile. Andreotti parla, elenca genericamente, sembra un bravo ragazzo dal viso pulito e non il grande furbo settantenne. Non quello che ha ricordato a proposito del suo vicepresidente Martelli, che lui è nato quando io ero già laureato da 2 anni. Delle riforme necessarie per il futuro del capitalismo italiano, dei mercati finanziari, della tutela degli interessi dei risparmiatori o della concorrenza, della legge antitrust, della separatezza fra banca e impresa, dei rapporti con il sollevante, del protezionismo, delle banche. Di tutto questo niente, neanche una parola. A proposito del disegno di legge sul sistema radiotelevisivo, ci vuole un ulteriore approfondimento, spiega Andreotti, mentre per il garante dell'editoria occorrono poteri sanzionatori.